Musica Musica Ti auguro tanta felicità, tanto amore che già penso che ci sia stato in questi 12 anni Musica Sei felice? Si Vabbè, almeno andiamo a prendere la sposa Musica Musica Te la stiro da qua, va bene, perfetto, ok Forza che ci siamo Pronto? Si Posso andare? Si, perfetto Musica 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 Amarsi come si sono sempre amati, come ieri, come oggi e come domani, sempre, nel rispetto reciproco, nella comprensione e soprattutto di amore, come veramente si sono amati fino ad oggi. Musica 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 Siamo precisi spicciati Ragazzi, ma chi ve lo fa fare? Serena! Alle 10! Che c'erano i ragazzi? E' un po' di tre anni d'ora siamo passati! Auguri Cinci, auguri Serena! Auguri e tanti figli! Tanti figli! Vieni! Tanti figli, magari un po' di più! Ciao ragazzi! Amore, stai arrivando! Tanti auguri per questo giorno che è splendido! Noi ci sappiamo qualcosa! Tanti figli! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti